Successo di pubblico senza confini per Aimprosit, la rassegna enogastronomica che raduna tra Tarvisio e Malborghetto i principali produttori enogastronomici e alcuni tra i più importanti chef del panorama nazionale e internazionale. Andrea Romoli. Ormai il gusto di mangiar bene è diventata una sorta di filosofia di vita assai di moda. Lo conferma il grandissimo successo dei sempre più numerosi reality show televisivi dedicati all'arte culinaria. Un successo che si è specchiato nel vero boom di presenze della 15ª edizione di Aimprosit, la manifestazione che Malborghetto dedica ogni anno alle eccellenze enogastronomiche italiane. Era davvero difficile oggi trovare spazio tra gli stand che offrivano delizie come il branzino crudo di Pirano, il prosciutto carsolino o il celeberrimo formà di Frant, il re dei formaggi friulani da degustazione. Claudio Tognoni, organizzatore di Aimprosit, ci spiega così le ragioni del suo successo. La gente cerca prodotti che non conosce, prodotti di qualità, prodotti di nicchia e la possibilità anche comunque di fare dei percorsi, di fare delle degustazioni e di fare dei laboratori in cui ad esempio ha la possibilità di incontrare un grande pasticcere, un grande cuoco italiano e di assaggiare in diretta i loro prodotti. E in molti, dopo l'assaggio, hanno deciso di fare acquisti direttamente tra gli stand. Prodotti di grandissima qualità, certo non economici, ma la passione per la buona tavola pare non conoscere crisi, come ci conferma Luca Gardini, che nel 2010 fu campione mondiale dei sommelier. La qualità non ha prezzo, la gente apprezza ancora vini di un certo costo, sono disposti a spendere e penso che in questo settore del vino, della gastronomia, se c'è qualità, se c'è passione e ci crea delle emozioni, la gente è disposta a spendere. Chiusura in serata nei ristoranti della zona, dove grandi chef italiani e stranieri hanno preparato un menù degustazione in collaborazione con i cuochi locali.